La TAP Numero 13 del Giro d'Italia Ravenna Verona Siamo in attesa del passaggio del Giro in Polesina Siamo in attesa del passaggio del Giro in Polesina Siamo in attesa del passaggio del Giro in Polesina Siamo in attesa del passaggio del Giro in Polesina Siamo in attesa del passaggio del Giro in Polesina Siamo in attesa del passaggio del Giro in Polesina Siamo in attesa del passaggio del Giro in Polesina Siamo in attesa del passaggio del Giro in Polesina Siamo in attesa del passaggio del Giro in Polesina Siamo in attesa del passaggio del Giro in Polesina